L'Italia possiede il più ampio patrimonio artistico e culturale del mondo, con quasi 5.000 tra musei pubblici e privati e parchi archeologici, un tesoro davvero eccezionale che appartiene a tutti noi e che va valorizzato e difeso, ma soprattutto conosciuto ed amato, specie dalle nuove generazioni. Tra i grandi numeri del turismo da un lato e dall'altro la necessità e i costi sempre più alti per la conservazione dei tanti capolavori d'arte sparsi in tutto il nostro territorio, gestire oggi un museo o un parco archeologico non è impresa facile. Per conoscere più approfonditamente cosa significhi dirigere oggi un museo, andiamo a conoscere Paola Marini, storica dell'arte, museologa, ma anche è stata direttrice di importanti musei italiani ed oggi presidente dei comitati privati internazionali per la salvaguardia di Venezia, ma anche consigliere di amministrazione dell'M9 di Mestre. In un articolo di qualche anno fa, lo storico dell'arte Salvatore Settis ha scritto che la storia dell'arte aiuta a vivere. Per lei, che da sempre si occupa di storia dell'arte, sia come conservatrice che come artefice di innumerevoli grandi mostre e anche come direttrice di importantissimi musei veneti nazionali, che come anche docente di museografia, museologia, cosa significa secondo lei occuparsi di storia dell'arte oggi? Ma secondo me significa riuscire ad entrare in sintonia con le emozioni, i sogni e le visioni individuali e collettive degli uomini e delle donne, ovviamente, attraverso i secoli, dal passato più antico, per chi si occupa di storia dell'arte antica, fino al presente e anche al futuro. È un modo straordinario per entrare da protagonisti in una storia vivente che non è una lettera morta, ma è qualcosa che continua a rinnovare i sogni, le aspirazioni, le ricerche, le sconfitte, la vita spirituale dell'umanità attraverso una sua manifestazione artistica. In qualche modo è come entrare in maniera metastorica attraverso un percorso che diciamo a tappe ci racconta il nostro simbolico. Sì. È una cosa molto, una grande forma di libertà e di essere presenti, di non subire ma di far parte. Ecco, la sua storia professionale nel campo della storia dell'arte è fortemente legata all'attività di conservatore e direttore di alcuni dei più belli, come dicevo, importanti musei del Veneto e d'Italia. La sua carriera comincia a Bassiano del Grappa, alla guida appunto del Civico Museo Biblioteca Archivio di questa piccola ma straordinaria cittadina, e poi passa a dirigere il grande complesso dei musei d'arte e monumenti del Comune di Verona e infine le gallerie dell'Accademia di Venezia, che hanno la più straordinaria, grande collezione di pittura veneziana e veneta del mondo, per cui un centro, diciamo, museale di grande prestigio. Ecco, come si gestisce oggi un museo? Innanzitutto ringrazio questa straordinaria opportunità, perché se mi guardo indietro ricordo benissimo lo smarrimento al termine della laurea, quando uno sarebbe pronto per entrare nella vita lavorativa e non sa da che parte cominciare. E poi con il lavoro, l'impegno, anche un po' di fortuna, mi sono trovata a compiere questo percorso per me molto, molto soddisfacente. Oggi la direzione di un museo è qualcosa di molto centrale, secondo me, nella nostra società, che deve tenere insieme la conservazione di questi straordinari patrimoni e il loro incremento e la loro interpretazione, il loro studio e la loro accessibilità al pubblico. Quindi è un lavoro che è diventato sempre più articolato e che credo abbia assunto valori sempre più largamente condivisi, mentre nell'Ottocento, quando i musei si sviluppano, riguardano una fascia soprattutto alta, diciamo, della società, oggi, come si è visto anche nella recentissima Art Night, riguardano strati molto più allargati di pubblico.
E quali sono le difficoltà maggiori nel gestire un museo? E le difficoltà secondo me sono proprio legate a questo equilibrio tra la parte di conservazione e di ricerca e la parte di valorizzazione e di fruizione, e ovviamente sono legate al fatto che non c'è mai personale sufficiente. Io spero sempre che nel nostro paese ci sia una grande chiamata, spero che nel futuro questa possibilità di inserimento di giovani, di nuove professionalità, eccetera, e dall'altra che spesso le risorse anche non solo umane, che sono la prima e la cosa più importante, ma poi anche economiche, non sono sufficienti, perché ancora forse questo mondo viene considerato magari un mondo di subcoscienza, un mondo accessorio, invece è proprio un punto di incontro tra la scienza, la cultura scientifica e la cultura umanistica, tra l'individuale e il collettivo, tra appunto la conservazione e la valorizzazione. Mondo molto interessante secondo me. E tra l'altro l'Italia ha il più grande giacimento, chiamiamolo così, no? D'arte, di cultura del mondo, e diciamo la percentuale di PIL che annualmente viene dato a questo settore è risibile in confronto anche a altri paesi, e quindi c'è una sottovalutazione anche del potenziale che può esprimere lavorativamente questo settore. Infatti noi aspettiamo sempre, ma siamo fiduciosi, pensiamo che arriverà. Siamo ottimisti. Tardi, ma arriverà. Arriverà. Dovrà capirsi che questa è veramente una straordinaria risorsa per la società intera, che a differenza delle energie del petrolio, eccetera, non rinnovabili, questo è invece un tesoro infinito, e che veramente però ha bisogno di cure, ha bisogno di condivisione e professionalità competenti e di grandi competenze, e sarà un terreno straordinario in cui impiegare tantissimi giovani. Speriamo che tardivamente, ma arrivi questo momento. Senta, ovviamente per abbracciare la carriera di conservatore e di direttore di museo, lei si è laureata in lettere, nello specifico all'Università di Bologna, se non erro, dove poi si è specializzata in storia dell'arte medievale e moderna. Come è nata in lei la passione per la storia dell'arte, e che liceo ha fatto, cioè che le ha suscitato questa passione? Beh, io ringrazio di questa domanda, perché proprio voglio porgere un omaggio al professor Luciano Cuppini, che è stato il mio professore di storia dell'arte al liceo classico Scipione Maffei di Verona. Luciano Cuppini era marito di una ispettrice di soprintendenza, quindi diciamo tutta la famiglia era coinvolta, ed era stato un allievo di Roberto Longhi, quindi un insegnante di liceo di grande livello, che ci ha coinvolto moltissimo e che ci costringeva a iscriverci tutti a Italia Nostra. E con la differenza che al liceo classico l'ora di storia dell'arte veniva vista da molti miei compagni come l'unica ora di relax possibile, e io invece pendevo dalle labbra di questo professore che, come Longhi, era anche un grandissimo affabulatore. Esistevano anche canzoncine ironiche su questa mia dipendenza psicologica dal professore di liceo. Allora, veniamo all'università. Oggi le facoltà e i corsi di laurea per accedere al mondo museale sono tanti e specialistici, soprattutto rispetto al passato. Per diventare conservatore in un museo, secondo lei a che facoltà oggi è meglio iscriversi e che passi è meglio fare dopo la laurea? Sì, io allora sono piena di rispetto per queste facoltà che coniugano le varie discipline con la gestione, quello che viene chiamato management. Io personalmente, forse perché ciascuno ragiona molto sulla sua esperienza, mi sentirei di suggerire un percorso professionale, disciplinare, molto approfondito in una materia che possa essere archeologia o storia dell'arte, e poi in un momento successivo magari un master di quelli che coniugano le varie discipline con la gestione, anziché intraprendere fin dall'inizio un percorso di gestione. Ecco, perché penso che la grande qualità
appunto perché penso che la ricerca sia fondamentale anche nel mondo dei musei e che solo sapendo fare ricerca, apprezzando la ricerca, conoscendone le difficoltà e anche i rischi, si possa, come dire, poi cercare le collaborazioni migliori e anche le relazioni migliori tra istituti, che è qualcosa di fondamentale anche nella gestione. E quali sono le carriere possibili studiando storia dell'arte? Beh, sono innumerevoli, abbiamo parlato prima di cosa può essere un insegnante per un giovane in formazione, quindi ovviamente l'insegnamento scolastico, tutto il mondo della tutela del Ministero dei Beni Culturali, delle soprintendenze, tutto il mondo dei musei, appunto in questo momento sta partendo da qualche anno in Italia il sistema museale nazionale che mette sempre più in dialogo per iniziativa del Ministero i musei statali con i musei civici, i musei di enti locali e i musei privati e poi ovviamente anche tutto il mondo del privato che possono essere rappresentato dalle gallerie, dai musei privati, dagli istituti di cultura eccetera, quindi in realtà sono molti questi settori. Se guardiamo l'esperienza all'estero vediamo anche che in certi paesi come ad esempio l'Inghilterra questi tipi di carriere sono molto più articolate tra di loro. Quindi un'esperienza all'estero sarebbe utile per un giovane in questo caso? Guardi, io rifletto su alcuni dei giovani che hanno avuto che ho avuto la possibilità di avere come collaboratori durante il periodo alle gallerie dell'Accademia e tutti loro in questo momento lavorano all'estero. Uno lavora a ICOM, l'International Council of Museums a Parigi, l'altra lavora al Musée des Arts et Métiers a Parigi e quindi vuol dire traiamo una piccola conclusione: Francia, paese accogliente, e una terza sta facendo invece un PhD in un'università americana. Quindi è utile? Io penso di sì e soprattutto è possibile. Non possibile. solo è utile perché... È possibile che questo non sempre avviene. No, perché vedo l'esperienza loro di persone che attraverso gli stage delle loro università o dei loro master post-universitari sono venuti a lavorare alle gallerie dell'Accademia e che poi adesso stanno facendo concretamente queste cose. Senta, dicevamo prima l'importanza appunto di un insegnante che può cambiare la vita, no? Oggi l'arte però si insegna poco a scuola e spesso quel poco dipende tutto dalla passione del singolo insegnante che riesce a trasferire poi ai suoi studenti e forse non a tutti. Quanto sarebbe invece importante secondo lei che a scuola si studiasse storia dell'arte fin da piccoli, fin dalle elementari, no? Proprio, ma come corso, come programma. E la Francia, ad esempio, che lei ha citato prima, ha introdotto lo studio di questa disciplina in base alla convinzione politica che il ruolo della storia dell'arte non sia solo disciplinare, accademico, ma anche sociale e civile. Io non so, sono non d'accordo, d'accordissimo, e vediamo anche quando nei nostri istituti tutte le attività cosiddette didattiche per famiglie o per bambini, qual è la risposta dei più giovani. Voglio anche sottolineare che proprio in fase di allestimento del Piano Nazionale di Resilienza, il Comité Italien d'Histoire de l'Art, che riunisce storici dell'arte, del mondo universitario, delle soprintendenze dei musei, aveva proprio formulato questo auspicio, ma continuiamo a formularlo sperando che pian piano in qualche ravvedimento. Oggi sempre più spesso i musei, anche di arte antica, oltre che di arte moderna, specie poi soprattutto all'estero, sono pensati e costruiti in modo sempre più tecnologico. Lei che fa parte poi del consiglio, tra le altre cose, di amministrazione dell'M9, il Museo del Novecento, che è uno tra i più tecnologici, no, e innovativi in Italia, pensa che sia necessario un adeguamento, ovviamente proporzionale e proporzionato alla tipologia di museo, di tutti i musei del nostro paese in questo senso, nella direzione delle nuove tecnologie? Beh, direi che l'esperienza che stiamo attraversando, che speriamo vada a conclusione della pandemia, ha reso tutti consapevoli dell'enorme
potenzialità e anche della necessità di questi strumenti. Se siamo sopravvissuti, abbiamo continuato a dialogare con i nostri pubblici, è stato grazie all'uso di queste tecnologie che ci hanno visti all'inizio magari un po' impacciati e che poi l'esperienza dell'Ateneo Veneto da questo punto di vista è molto importante, sì, hanno avuto un'accelerazione, uno sviluppo molto positivo. Quindi sì, io penso che sia proprio interessante la relazione tra la comunicazione tradizionale, la potenza dell'opera, dell'oggetto artistico in sé e gli straordinari approfondimenti, mediazioni, contestualizzazioni che si possono ottenere grazie a queste tecnologie. Io penso che questo grande sforzo sia uno degli obiettivi del nostro Paese, che di nuovo penso che possa coinvolgere, e mi auguro possa coinvolgere, tante giovani professionalità di cui c'è grandissimo bisogno. Senta, abbiamo accennato alla gestione dei musei, no? Uno degli elementi che passano attraverso i musei e la loro gestione è quello delle mostre, delle grandi mostre, che possono essere fatte con, diciamo, le collezioni permanenti o con prestiti e metà collezioni permanenti, insomma con diciamo, elementi d'arte e di pregio che vengono raccolti e diciamo elaborati in un'esposizione che deve, per avere un senso e un'utilità a livello sociale, a livello diciamo nell'arco degli studi di storia dell'arte, deve avere dietro un profondo studio, un attento studio. Dietro una mostra a volte ci sono anni di lavoro, no? Anche secondo lei poi questa strada delle grandi mostre è un altro dei settori che si può aprire diciamo, ai giovani come possibilità di lavoro, anche come collaborazioni? Beh, sì, naturalmente, perché una grande mostra è, come dire, una sorta di acceleratore, parliamo proprio nel mondo del lavoro di acceleratori. Una grande mostra coinvolge tantissime, dalla comunicazione alla ricerca dei prestiti, dalle assicurazioni ai restauri, agli approfondimenti scientifici, sono tantissime le professionalità che in tempi relativamente lunghi per una ricerca approfondita, ma anche con un obiettivo da raggiungere, quindi lunghi e veloci al tempo stesso, devono essere attivati. Bisogna però, secondo me, stare sempre molto attenti a che non si tratti di prodotti economici, insomma, cioè ci deve essere sempre l'integrità, la novità della ricerca e il suo legame con il contesto in cui questa ricerca si svolge, cioè non prodotti economici per far guadagnare una società calati dall'altro e che poi non lasciano nulla ad un determinato territorio, ma temi e prodotti tra virgolette culturali che nascono e sono legati a una realtà. Voglio fare un esempio che mi sta molto a cuore. Si è tenuto a Venezia il grande summit di Europa Nostra, durante il quale sono stati assegnati gli European Awards, i premi europei di Europa Nostra, e uno dei 4 premi principali è stato assegnato al Museo Diocesano di Trento per una mostra e una ricerca su Antonino da Trento, una storia rinascimentale di fake news legate alla comunità ebraica. Quindi qualcosa che è molto legato a un contesto locale, che però a distanza di secoli può essere ancora esemplare per quello che possono essere la comunicazione, i valori di una determinata società. Quindi quello mi è sembrato un caso bellissimo di una ricerca e di una mostra fatti ad un livello altissimo, tanto da avere un riconoscimento europeo e al tempo stesso strettissimamente legati ad un determinato contesto. Ecco, appunto di comunicazione vorrei parlare rispetto all'arte, no? Oggi l'arte viene esposta, comunicata e fruita in maniera molto diversa dal passato, no? L'avvento di social, ma tutto il sistema della comunicazione intorno all'arte è cambiato e sempre più spesso, come lei già accennava, assistiamo ad
ad eventi mediatici che sembrano pubblicizzare in campo dell'arte e della cultura, che sembrano più pubblicizzare prodotti, no? Che non capolavori, e proliferano quelle che io chiamo le cosiddette mostre scatolone, cioè mostre che sembrano mettere un po' così, non dico a caso, ma insomma a tema, cose diverse senza una profonda e radicata ricerca con ricaduta nel territorio e con rigore scientifico. Però le chiedo, ribaltando il problema, per far arrivare l'arte e il senso, anche l'importanza che lei accennava prima della storia dell'arte ai giovani e comunque alla comunità intera, anche la mostra scatolone può servire, o secondo lei bisogna avere idee nuove ed è meglio che queste cosiddette mostre un po' così, tra virgolette, siano magari superate e gestite con altro? Io penso proprio la seconda, nel senso che sì, ci può essere qualcuno che dice sì, però comunque è un modo per avvicinare. Però è sempre bene avvicinarsi per bene, avvicinarsi in maniera corretta, no? Quindi non facendo del feticismo intorno ad un determinato autore o intorno a determinati capolavori, ma privilegiando la serietà e la radicalità positiva di una ricerca. Ne accennavo un pochino prima. Io credo che veramente oggi, dopo la pandemia dopo un anno e mezzo di pandemia, dobbiamo veramente fare uno sforzo per ritornare a valori il più possibile e veri, e quindi dobbiamo cercare di sostenere la qualità anche in questo e la sostenibilità anche in questo settore. Senta, lei è diventata presidente dell'Associazione dei Comitati Privati Internazionali per la Salvaguardia di Venezia. Sì. Ecco, anche in questo settore, a Venezia, come in tante altre città dove i comitati privati operano per la salvaguardia dei capolavori e del patrimonio artistico-culturali, ci possono essere degli sbocchi lavorativi e di interesse per i giovani? Secondo lei? Allora, innanzitutto Venezia da questo punto di vista è una situazione eccezionale, nel senso che dalla grande acqua alta del 1966 un gran numero di comitati ha mantenuto con costanza assoluta la sua dedizione, il suo impegno per lavorare a favore della città nei suoi capolavori, ma anche nelle sue manifestazioni di testimonianza, di documento, di vita più quotidiana. E credo che non ci siano tante altre città d'Italia che vedono un così grande numero di realtà. In questo momento i comitati sono 27 e rappresentano ben 12 nazioni di tutto il mondo. Finora i comitati hanno lavorato soprattutto nel campo del restauro, e quindi mi sembra proprio quasi di sentire l'odore, il profumo, anche il rumore del lavoro di restauro che anche nei mesi del silenzio ha continuato a portare avanti la vita nella nostra città. Quindi certo, nel campo del restauro, nel campo della ricerca, nel campo della pubblicazione, della comunicazione, della valorizzazione, dell'educazione e della formazione, sicuramente questo è un settore in cui spero che ci possano essere sempre più possibilità. Sicuramente c'è molta necessità, quindi mi auguro che ci sia anche, perché ho dimenticato di dire una cosa prima quando parlavamo di giovani, dell'importanza di avvicinare a queste tematiche fin da giovani, ma non soltanto attraverso una comunicazione, attraverso l'istruzione e l'educazione, ma anche rendendo i giovani protagonisti fin dall'inizio, dando loro delle responsabilità, dando loro dei ruoli. Ad esempio penso al ruolo della mediazione culturale che tanti giovani in corso di formazione svolgono, come si è visto ad esempio anche nelle varie notti bianche o anche nell'Art Night, dove i giovani si misurano proprio nella presentazione di questi che possono essere stati temi di ricerca o mostre da loro preparate, eccetera. Quindi
dare anche un ruolo, non solo dare gli strumenti di comprensione. Ed è bello anche raccontare appunto che intorno alla storia dell'arte, che a volte può essere vista come, diciamo, uno studio o, tra virgolette, troppo legato al passato o anche a una cosa lontana, no? Nel mondo pratico e veloce di tutti i giorni, in realtà ci siano diciamo, un universo di professionalità che, come lei ha citato, va dal restauratore, quindi un mestiere molto più pratico, no? Oltre che di grande conoscenza della storia dell'arte, degli stili, delle tecniche, ma anche la comunicazione della storia dell'arte e quindi della vita dei musei e della vita comunque della cultura del nostro paese, fino a andare anche a chi è molto più tecnico e che si può occupare anche, adesso nel campo delle digital humanities, di supportare, no? Il grande mondo dei musei e poi la sicurezza e il merchandising, cioè voglio dire, sono mondi veramente compositi. Ecco, sì. Senta, in estrema sintesi, quali sono le caratteristiche e gli interessi che un giovane deve avere per intraprendere lo studio e poi un percorso lavorativo nell'ambito della storia dell'arte e della musealità? Se dovesse dire in estrema sintesi. Io penso che ci vuole una grande curiosità, una precisione. Mi pare di leggere le lezioni americane, di pensare alle lezioni americane di Calvino, no? Ci servono dei valori, quindi la precisione, la curiosità, la voglia di interagire con mondi circostanti. Direi che questi sono 3 requisiti fondamentali. E se avesse davanti un ragazzo o una ragazza che volessero intraprendere questi studi, no? Nel campo della storia dell'arte e poi tradurli in un percorso lavorativo, che consiglio in estrema sintesi darebbe e da cosa li metterebbe in guardia? Consiglio di vivere pienamente questa sorta di vocazione o questa scelta, anche partecipando a varie associazioni di volontariato che oggi offrono molte possibilità di approfondimenti, anche di condivisione con pubblici diversi. Poi di seguire un percorso rigoroso e di impegno, di sapere che sarà una strada lunga e non facile, ma appassionante, ma molto appassionante, e quindi di armarsi e di sapere che quando sono stati fatti i passi giusti è molto difficile non raggiungere i risultati, quindi ci sono ottime speranze, e anche la mia testimonianza qui credo vuole essere questo, di una persona normale che si è impegnata, che forse ha avuto un po' di fortuna, naturalmente questo un po' serve, ma che ha raggiunto risultati secondo me molto importanti nella normalità. E comunque anche un ragazzo che ha una grande passione di storia dell'arte, che può aver fatto letture anche per conto proprio, seguito dei corsi paralleli, non è precipuamente necessario che magari abbia fatto un liceo classico, nello specifico meglio, perché lì si studia più approfonditamente la storia dell'arte, però ci sono tante possibilità. Certo, è la passione che conta. Ci sono anche sì, è la passione e la serietà e la volontà di seguire un percorso serio, approfondito, rigoroso e però anche di confronto con altre discipline e altri soggetti, insomma. Senta, per curiosità, se ricominciasse da capo la sua vita, studierebbe ancora storia dell'arte e si occuperebbe professionalmente ancora di storia dell'arte? Ma dopo quello che ci siamo detto, lei ancora me lo domanda? Io non ho dubbi, ma è meglio sentirselo dire. Assolutamente sì, è stato un sogno. Torniamo alla frase straordinaria di Salvatore Settis, è stata uno straordinario arricchimento della mia vita, mi ha fatto compagnia nelle letture, nei viaggi, nelle conoscenze, le ha amplificate a dismisura e ha reso la mia vita infinitamente più interessante. Noti bene che ho avuto anche dei disastri, nel senso che 10 giorni prima di arrivare a Venezia, a dirigere le gallerie dell'Accademia, cioè a culminare a raggiungere quello che era un sogno della mia giovinezza, i musei di Verona sono stati colpiti da una rapina a mano armata che ha
le ha sottratto 17 opere che per fortuna sono state recuperate senza grandi danni nel corso di un anno, quindi in tempi relativamente brevi, grazie allo straordinaria competenza dei carabinieri per il patrimonio culturale, un grande vanto del nostro paese. Quindi ho avuto anche degli straordinari dolori legati a questa mia, però lo rifarei immediatamente e penso che la mia sia una vita privilegiata di cui devo essere veramente grata e che mi sento molto motivata a condividere con altri, cercando di incoraggiare appunto persone più giovani, dicendo loro che è possibile da raggiungere. E che l'arte aiuta a vivere, moltissimo, moltissimo. Grazie per questa conversazione. Il mondo dell'arte è stato praticamente bloccato insieme a tutto il mondo, nel senso generale, in tutti i suoi settori, dalla pandemia. Ma il mondo dell'arte in particolare, delle musealità, ha subito una forte penalizzazione proprio perché era infruibile, no? Perché viene fruito, diciamo, collettivamente. È uno dei punti, no, fondamentali nel nostro sistema sociale che invita all'aggregazione e alla condivisione, no? Questo fermo, secondo lei, così prolungato e che ha spinto verso le nuovi sistemi anche di comunicazione sempre di più digitali, ha fatto bene? È servito? Oppure secondo lei questa pandemia che ha travolto tutti ha impedito tutto sommato una riflessione profonda in questo settore, visto che c'erano altre emergenze, quella economica, quella pratica, quella sanitaria da gestire? Ma insomma, come sempre c'è un po' di verità da diverse parti, non si può dire che non sia stata una ferita profonda, ci sono stati anche molti casi di realtà che hanno un pochino abusato della cassa integrazione, ci sono state tante realtà appunto dei giovani o delle persone che sono state impiegate nei servizi cosiddetti accessori, no? I servizi di accoglienza eccetera, che hanno perso il lavoro, quindi bisogna essere molto consapevoli di questo. Dall'altra parte bisogna dire che ci sono stati, che il nostro Ministero della Cultura è stato straordinario per i ristori a questo mondo, che sono stati restituiti all'80% delle perdite, quindi è una molto eccezionale impegno, e dall'altro che appunto questo mondo, che è un mondo molto flessibile, un mondo abituato a raccogliere le energie per superare difficoltà di mancanza di personale, di mancanza di risorse economiche, si è molto attivato con la digitalizzazione e la comunicazione digitale. E anche il fatto che adesso il pubblico non sia ancora ritornato del tutto, perché da una parte c'è un po' preoccupato, dall'altra ci sono queste restrizioni, limitazioni, però secondo me dà anche un bel esempio di un ritorno più consapevole e più graduale, cioè che di non ritornare immediatamente a fare, diciamo, gli errori di prima, come in certi casi ad esempio si nota nel turismo, dove sembra essere solo il sogno di ritornare al turismo di massa. No, sembra che questa esperienza non abbia lasciato niente. Invece nel nostro settore mi pare che, nonostante le ferite profonde, abbia però aiutato a compiere dei passi verso un rinnovamento, un miglioramento. E quindi come cambierà secondo lei il mondo della musealità post pandemia? Beh, credo che come un po' in tutte, io sono appena di ritorno da un viaggio in Irlanda, dove ad esempio non sono riuscita a vedere il Book of Kells, che è l'attrazione turistico-culturale più importante di Dublino, perché non avevo prenotato. Una bella lezione.
una bella lezione. Quindi dovremmo probabilmente adeguarci tutti a gestire i nostri spostamenti, il nostro tempo, le nostre attività con una maggiore senso di responsabilità e programmazione. Questo Che però vuol dire anche controllo. Beh, insomma, siamo controllati da tutti i Comunque, punti di vista, siamo controllati comunque. Io tante volte il mio telefono sembra che senta quello che sto dicendo, perché sente, un minuto dopo mi propone dei prodotti che si riferiscono. Esatto, quindi su questo ormai Orwell è realtà, quindi non credo. Senta, se diventasse il ministro della cultura post pandemia, 3 cose che farebbe subito per i musei italiani, in generale per la cultura? Allora, accelerare queste assunzioni ed estenderle. Gli istituti sono fatti dalle persone, prima ancora che dalle loro collezioni, prima che dalle loro risorse, prima che dal loro pubblico. Sono le persone che lavorano all'interno di una struttura. Quindi io sogno una grande immissione di persone. Poi facilitare, probabilmente abbattere maggiormente le barriere che ancora separano queste diverse realtà museali. Quindi progredire nel processo di questo sistema museale nazionale a cui ho fatto riferimento. Ah, la terza cosa, beh, anche più risorse economiche. Senta, proprio in questa riflessione sul possibile cambiamento e miglioramento, no? Per quanto riguarda la musealità, la cultura, la gestione della cultura nel nostro paese, uno degli aspetti che forse bisognerebbe fare una riflessione profonda è sul fatto che c'è una sorta, almeno io l'avverto così, di dicotomia tra quello che prima accennavamo, i prodotti culturali, no? Che vengono sempre più spinti, no? Che fanno economia, turismo, eccetera, e che spesso non hanno dietro un background di conoscenze, di studio, eccetera, e quindi sono molto lievi nella loro sostanza, nella cosa. Certe volte anche un po' deformanti. Esatto, deformanti, che quindi non aiutano al racconto della nostra storia, del nostro simbolico di cui parlavamo all'inizio. E dall'altro una sorta di distanza che tutto sommato l'alta cultura, l'arte in un certo modo di essere concepita mantiene rispetto alla società e agli individui nel loro vivere quotidiano. Ecco, come si trova il punto di equilibrio per riuscire a cambiare, quindi anche far diventare, come si diceva, l'arte una necessità quotidiana senza distanze? Sì, allora a me sembra che innanzitutto dobbiamo insomma fare un'analisi e mi pare che in questo periodo di questi così prodotti di cassetta ce ne siano meno. Beh, con la pandemia sicuro. Esatto, ma anche in questo diciamo lenta ripresa. Proprio perché è più difficile ottenere i prestiti, proprio perché è più difficile ottenere i finanziamenti. Quindi, incrociando le dita, speriamo che questo abbia fatto un pochino da vaglio, da setaccio, eliminando o riducendo questo tipo di attività. Dall'altra dobbiamo essere anche consapevoli che noi tutti siamo inseriti all'interno di processi, cioè non si possono ottenere immediatamente dei risultati, e io credo che comunque siamo in cammino verso questa sorta di democratizzazione, allargamento della fruizione anche dell'arte come uno dei valori collettivi importante e nutrimento della nostra intera società. Da questo punto di vista penso che, ad esempio, tutta l'azione delle associazioni di volontariato, penso al FAI, penso a Italia Nostra, che danno un ruolo di protagonisti agli aderenti,
indichi un cammino, così come tutti gli stage che vengono fatti ad esempio all'interno dei percorsi formativi o all'interno del mondo della scuola. Sicuramente anche i musei, attraverso l'offerta digitale, si stanno sempre di più aprendo. Quindi diciamo che è un processo a cui attori diversi da diverse parti danno un contributo e che penso che nel tempo sicuramente sta già producendo dei, secondo me, grandi risultati. Senta, Venezia visto che siamo a Venezia, ha sofferto molto della pandemia su tutti i profili, soprattutto perché è stata trasformata in una città fortemente turistica, ma anche è fortunatamente una città che ha diciamo, profonde diciamo, risorse culturali di enorme valore e gestite anche in maniera, diciamo, siamo le gallerie dell'Accademia che lei ha diretto, ma tantissimi altri musei, il famoso chilometro della cultura dove ci sono tra i più bei musei d'Italia ma anche del mondo. Ecco, però ha sofferto molto, no? di questo tacet, di questo prolungato, di questo iato, no? Che in tutti noi e in tutta la società è avvenuto, ma soprattutto perché il grande blocco dei musei a un certo punto, no? Soprattutto quelli civici che si sono fermati anche dopo a lungo, insomma ha un po', adesso sono in ripresa per fortuna, dato proprio un grande, diciamo, un grande punto di stop, no, alla situazione. Ecco, è uno stop che pagherà cara questa città, questo dei musei? Ma allora diciamo una cosa, Venezia può essere uno straordinario laboratorio per tutta l'Europa di nuovi modelli di vita che tengono conto di una centralità della cultura, ma anche della centralità delle sfide ambientali. Una città straordinaria da questo punto di vista, una città a grave rischio, ma anche che può essere un modello nel momento in cui riesce a superare queste criticità. Quindi i musei hanno un grande ruolo, purtroppo a Venezia è passata questa idea che siccome non ci sono i turisti, i musei devono restare chiusi, che è un'idea molto triste perché i musei servono innanzitutto per la comunità residente intesa come città metropolitana, come intero Veneto. È stato straordinario, appena ci si è potuti muovere, credo che tutti i veneti siano venuti a porgere un omaggio a Venezia. Sì, questo è vero. È stata una cosa commovente, non credo che si sia verificato in tutte le città italiane che ogni cittadino della regione sia andato, quindi nella città capoluogo di regione. Quindi questa è stata una cosa che ha fatto molto soffrire, però insomma è avvenuta, diciamo, e adesso confidiamo nella ripresa. Siamo anche però un po' preoccupati che i modelli di questo turismo di massa tendono a ripetersi, insomma, da una parte c'è stato l'esempio positivo dell'apertura di Biennale Architettura per alcuni mesi. Venezia è stato quasi un modello di ripresa lenta, controllata da maggio in poi. E adesso col settembre c'è stata quasi un'esplosione incontrollata, un pochino. Sì, direi anche con una, diciamo, il termine forse non è giusto, ferocia maggiore, proprio sì. Per anche giusta e sì, comprensibile fame di ripresa, sì, di necessità di ricostituire l'economia. Lascia un po' sconcertati, vero? Sì, ecco, la cosa che lascia sconcertati, come lei diceva, è che forse manchino idee nuove per riprendere anche il turismo e anche il mondo agganciato al turismo della cultura. Manca la messa in pratica di queste idee, perché magari le idee vengono dibattute, è chiaro che ci vuole un controllo, che però non sia, cioè come dire, un indirizzo
che però non sia, come dire, lesivo dei diritti di accesso. È una cosa su cui il ministro Franceschini ritorna molte volte, però poi queste cose bisogna riuscire a metterle in pratica. Ci vogliono idee nuove per questa città. E bisogna riuscire a metterle in pratica presto, perché sennò è molto desolante vedere che sembra che riusciamo a ripetere solo quei modelli che non è servito, peggiorando e che non è servito a niente l'esperienza dolorosissima che abbiamo attraversato, insomma. Da questo punto di vista direi che i musei, come abbiamo detto prima, un po' invece rappresentano una piccola isola, appunto, con le prenotazioni, i controlli, le proposte digitali, i controlli intesi in senso positivo, insomma, la sicurezza. Anche post pandemia, sperando di lasciarcela alle spalle presto, a pensare a dei modelli culturali per la città e turistici per la città migliori. Migliori, sicuramente. Io non dico diversi come quantità, ma migliori nella gestione. Sostenibili, più diversificati, più decentrati, più diluiti. Ma ad esempio il fatto, partiamo anche da una cosa molto semplice, il fatto che tantissime iniziative si vogliono fare a settembre perché si vuole approfittare di certe condizioni climatiche, ma anche dell'attenzione che c'è per questa, bisogna smetterla, cioè bisogna cercare di diluirle, cominciare dalla programmazione nostra interna, non è che perché lì ci sono un po' di giornalisti perché vengono al cinema, cioè bisogna tutti cercare di attaccarsi lì. Penso ad un'iniziativa a cui ho partecipato come la Glass Week, che potrebbe benissimo svolgersi in un altro periodo e senza, come dire, affollare. Però penso anche una giornata come ieri, fine settimana di questo periodo, tutti i gruppi che arrivano e che potrebbero essere probabilmente indirizzate anche in zone insomma, Venezia è talmente piena di risorse, di ricchezze, e anche la voglia di scoprire delle altre realtà, no? Senta, parlavamo prima delle mostre scatolone, degli eccessi, del turismo che adesso che sta riprendendo in maniera, diciamo, similare, senza nuove particolari idee nella gestione, ma anche abbiamo visto recentemente e nel passato esempi anche di un eccesso forse di utilizzo dell'arte a scopi pubblicitari, con una gestione anche dell'immagine della città che è un po' forte da questo punto di vista, no? Con queste grandi pubblicità sparate, con questa insomma mancanza, a mio avviso, potrei sbagliare, di delicatezza anche di rapporto con una città così unica. Sì, sicuramente non mi pare il problema peggiore detto tra di noi, mi sembra che ce ne siano tanti, però sicuramente anche questo è una questione da, come dire, da governare con un maggiore appunto delicatezza e maggiore attenzione a quello che è l'eccezionale contesto in cui ci troviamo. Allora, le ho chiesto prima 3 idee per l'Italia, per la cultura, 3 idee per Venezia? 3 idee per Venezia. Sì, innanzitutto l'ascolto, cioè io penso che così come non basta una sola soluzione, il Mose funziona, siamo contenti che funzioni, pensavamo forse che un sistema più flessibile, più leggero, fosse più adatto. Però siamo felici che funzioni, vogliamo che venga terminato, che venga mantenuto, però da solo non basta, perché c'è la laguna, perché c'è lo scavo dei canali, perché c'è le marginature delle insule, perché c'è il tema della popolazione, perché c'è il tema del lavoro, quindi visioni integrate e partecipate. Vedere Venezia non come un problema, ma come un laboratorio, vedere Venezia in positivo. E terza idea? La terza idea... Per l'arte e la cultura? Con la cultura e l'arte al centro di tutto questo e non come una ciliegina sulla torta. Anzi, potrebbe diventare una cultural valley Venezia, No?
no? Dalla presenza di fondazioni di tutti i tipi internazionali alla formazione di diversissime professionalità in questo settore, a possibilità di residenzialità privilegiata per persone che possono lavorare magari collegate con il resto del mondo e che considerano un privilegio vivere e lavorare a Venezia, però in condizioni sostenibili. Fantastiche idee. Grazie per la conversazione. Grazie, grazie.